marzo commemoriamo presso il Museo Storico Militare di Lotto i bersaglieri caduti in tutte le guerre e missioni operative. Inoltre ricorre il 27° anniversario del ritrovo dei componenti della fanfara del luogotenente Meni e che hanno militato presso il 27° bersaglieri italiano
e 11° Reggimento. Un gran bel traguardo, ineguagliabile dagli altri, non per nulla il nostro motto è Quis Ultra. Ci troviamo al Museo Militare Ridotto, anche se lo conosciamo in ogni piccolo dettaglio perché è cresciuto insieme ai nostri raduni. Quindi sappiamo cos'è il Museo Storico Militare Ridotto, che è un luogo dove si respira storia a pieni polmoni. E ciò che si prova quando si varca la soglia di questa struttura. Ospiti della giornata, come dicevamo, i bersaglieri provenienti da zone varie d'Italia, che hanno fatto parte della fanfara e che sono rimasti particolarmente legati ai luoghi e ai superiori, per cui da un semplice incontro iniziato 27 anni fa è diventato un appuntamento annuale, a cui si aggiungono anche commilitoni di altre fanfare per trascorrere una giornata di sano bersaglieresimo. Quest'anno inoltre coincide anche con la giornata dell'Unità Nazionale e della Costituzione, quindi una giornata adatta a noi, che conserviamo questi valori impressi nel periodo trascorso durante la leva e che oltre all'amor patrio ci ha fatto consolidare i rapporti fraterni con i commilitoni. E quest'anno ancora di più il raduno è tutto nostro. Sono schierati i labari delle associazioni bersaglieri, i labari e le bandiere delle associazioni consorelle, autorità civili e militari. Si procede con la cerimonia dell'alzabandiera. Rendiamo omaggio ai bersaglieri caduti in tutte le guerre e nelle varie missioni.
Tutti attenti. La preghiera del bersagliere. A te, eterno Dio, Signore del cielo e della terra, noi bersaglieri della Marmora innalziamo la nostra preghiera. Tu che ci hai fatto conoscere l'asperità di tante battaglie, il gaudio di tante vittorie, la pena di tante rinunce, fa che raggio di gloria illumini sempre la nostra fede. Fa che la terra tremi sotto il nostro piede veloce e i nostri occhi mai vedano vinte le nostre idee, mai piegata la bandiera della patria. Tu che ci hai dato un cuore di fiamma, guida i nostri passi sulla via dell'onore e se un giorno dovessimo cadere, rendi forte l'animo delle nostre mamme e delle nostre spose. Benedici, o Signore, le piume che ci tramandano secoli di storia. Benedici i nostri cuori che palpitano per la patria santa. Benedici coloro che dal micio al dal don al Podroscano sul campo restarono. Benedici l'Italia e gli italiani, tutti gli italiani. Ascolta Dio Onnipotente, la viva voce di chi sulla terra sia reduce. Riposo. E ora prende la parola per un breve saluto l'assessore allo sport comune di Jesolo, Borin Martina. Buongiorno a tutti. Sono onorata di poter rappresentare oggi l'amministrazione comunale in una giornata così significativa e sentita sia per il pregio delle autorità che mi circondano che per quello che rappresenta. Quindi saluto e riporto i saluti del sindaco Cristoforo Bezzotti, alle autorità civili, militari, bersaglieri, le associazioni d'acqua e combattentistiche tutte. Nel giorno del ricordo dei caduti militari e civili delle missioni di pace all'estero, la memoria ci riporta a tutti i dolorosi episodi purtroppo succedutisi diverse volte nella storia, in cui gli appartenenti alle istituzioni che orgogliosamente vedo oggi qui rappresentati hanno dato la loro vita, pagando il prezzo più salato in assoluto. È per questo che io veramente provo sempre una bellissima emozione a partecipare a giornate come quella di oggi. Infatti ringrazio il signor Binotto per crearne ogni anno l'occasione, proprio perché abbiamo la possibilità di celebrare chi ogni giorno indossa una divisa e chi porta la bandiera italiana nel mondo. Non parliamo solo dei più alti valori, non solo di onore e dedizione, parliamo di uomini disposti a dare la vita per la patria e per tutti noi cittadini che la popolano. E questa per me è la vera definizione di eroismo. E la vedo qui proprio oggi davanti a me. Quindi onore ai caduti, onore alle forze armate, onore alla patria e alla bandiera. Grazie. E ora prende la parola il comandante dell'11° Reggimento Bersaglieri, colonnello Battria Gabriele. Buongiorno a tutti. Saluto le autorità civili, militari e tutte le associazioni d'arma presenti oggi, qui l'APAI, ovviamente tutti i fanfaroni che sono presenti qui e che per me è veramente un piacere vedere. Ringrazio il padrone di casa anche per averci dato questa occasione di incontrarci tutti insieme. Io sono particolarmente felice oggi, intanto perché permettetemi di vedere il 44esimo, 45esimo comandante dell'11° Reggimento Bersaglieri, ovviamente oltre a tutti gli amici del reggimento e chi ha prestato servizio all'11° mi riempie davvero il cuore e mi riempie di orgoglio. Creare delle giornate come queste, in cui diciamo, vediamo altri valori e soprattutto in questo momento il ricordo di chi prima di noi ovviamente ha servito il nostro paese e anche in ambito internazionale per tutti noi e ha prestato diciamo, quello che è il sacrificio più grande per la patria. È davvero un'occasione importante, soprattutto anche quella di unirci con persone che noi in servizio per me è un legame
che unisce il passato e il presente in maniera indissolubile. Diciamo, sono l'impegno e la dedizione profusa da chi prestava servizio prima di noi in questo momento, che sono le basi solide su cui noi operiamo tutti i giorni. Quindi sono valori che diciamo, noi che siamo ancora in servizio che studiamo generosamente e che comunque ne abbiamo sempre orgogliosi. Quindi grazie ancora, porto il saluto ovviamente a tutti i bersaglieri dell'11°, in questo momento non siamo solo in Italia, come ben sapere, siamo anche implicati all'estero, il contingente nazionale elettronico, questa fase di tutto progetto bersagliera, quindi personale di strade sicure a Milano, a Trieste, a Gorizia, quindi siamo immersi in tantissime attività operative, come sempre, in Italia e all'estero, quindi posso il saluto comunque di tutti loro e grazie ancora per il E ora prende la parola il direttore del Museo Storico Militare, il Cavaliere di Gran Croce Franco Vidotto. Padrone, grazie, non sarei consigliere se non facessi qualche unico parola. Gentili ospiti, buona giornata a tutti. Gli amici qui presenti, innanzitutto le autorità rappresentanti del Comune di Jesolo, di San Valentiane, di Salarera, di Musile di Piave, il consigliere appunto del Comune di Jesolo, Bisonca, e voi delle nostre forze armate. Grazie signor Comandante dell'11° Reggimento Bersaglieri, assieme, come lei ha già annunciato, i precedenti appunto comandanti e sottufficiali di corpo e chi ha prestato servizio di questo glorioso 11° Reggimento Bersaglieri e tutti i bersaglieri che sono qui con lo spirito, anche se sono distanti perché questa casa che conosco voi e sono sempre ben accolto come fossimo di voi ogni giorno. E ringrazio il comandante dei Carabinieri che ha permesso appunto la sua ambasciata, impegnato altrove, ma comunque la rappresentanza della nostra stazione di Jesolo, così come la polizia locale appunto, e tutte le associazioni combattentistiche d'arma. Noi elenco perché appunto ormai siete in casa, siete tante, siete rappresentative da ogni parte. Questa volta non è di tutta Italia, ma è locale, e quella nostra è quella grossa che facciamo, è quella di Nassiriya, però questa è quella familiare. Quella, signor Comandante, dove, come le ho presentate, le sto presentando i suoi ragazzi, i loro ragazzi, perché con Morciano, con Perrone, con Caruso, con Antonaglia, con Di Miele hanno girato il mondo e hanno servito la patria con orgoglio in qualsiasi ambito, non solo con gli strumenti, e questo è una dimostrazione di quello che è il nostro decalogo di cameratismo. Il cameratismo è fratellanza e a disposizione appunto del cittadino, e credo che ne sia orgoglioso anche lei, e io appunto rinnovo ancora il ringraziamento sapendo anche i suoi impegni, perché è anche responsabile degli stati sicuri di tutto il nord Italia, non lo impegna poco, e questo dico grazie. Come ho detto, vi ringrazio per la vostra presenza che è sempre nella vita, e permettetemi, come lo dico sempre, da amici. Ci siamo ritrovati in questo luogo, come ormai avviene ogni anno, a ricordare i nostri fratelli bersaglieri. Inoltre sono presenti come posto la nata da questa commemorazione i bersaglieri che negli anni hanno militato nella fanfara del 27° e dell'11°, diretti da quel grande maestro, il mio collaboratore, il primo luogotenente Antonio Miele. A tutto questo aggiungo i ringraziamenti alle associazioni che vedo sempre volentieri.
Con il ricordo dei caduti e grazie ai martiri delle nostre terre presso il monumento alla Marmara ricordiamo anche gli eroi del piano. Voglio ricordare in questa occasione in cui sono presenti i bersaglieri della Fanfara, i tre angeli, Pasquale Robè, Michele Padula e non ultimo, un mese fa, Vito Di Mauro, il quale aveva raccolto l'eredità di Fanfara. Domani ricorre il 164esimo anniversario della proclamazione dell'Unità d'Italia, che celebra il 17 marzo la giornata dell'Unità Nazionale della Costituzione dell'Inno e della bandiera. L'unità del Paese ha avuto una storia lunga e travagliata, che ha portato a realizzare gli ideali di indipendenza, di libertà, di democrazia propri al risorgimento e alla lotta di liberazione. E realizzati pienamente con la nascita della Repubblica e l'approvazione della Carta Costituzionale. Ora più che mai i simboli della Repubblica Italiana in cui gli italiani si riconoscono e ci conducono a riflettere sull'importanza della libertà, della democrazia, sul valore dei diritti dell'uomo, primo dei quali è il diritto a vivere in pace. A breve è anche la festa del papà, per cui auguri a tutti noi papà qui presenti. A conclusione vi ringrazio per la vostra presenza e colgo l'occasione e porgo anche i miei migliori auguri da estendere alle vostre famiglie per una santa Pasqua. Grazie e arrivederci dal prossimo anno. Ho detto che sono stato bravo, non mi è venuto tanto, tagliato, però come solito non riesco a non commuovere il comandante quando mi trovo fra di voi. Grazie a tutti quanti. Prima di chiudere la manifestazione, per coloro che usufruiranno del pranzo, ci vediamo al ristorante Casablanca. Nel ringraziare tutti gli intervenuti, autorità civili e militari e ospiti, a nome del direttore porgo un particolare saluto alle associazioni d'arma e combattentistiche intervenute. Viva sempre Bersaglieri e buona giornata a tutti! E ora la Fanfara, tutto per voi!